Buongiorno Chiarella, grazie. Questo è il D'Agostino Problematic Show ogni giorno alle 14 su M2O. Cominciamo subito rispettando i limiti di velocità. Siamo ancora sotto le 90 battute al minuto. Buon ascolto. Buongiorno Chiarella, grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Adesso i 90 km orari non so che limite è, non so se il centro abitato... 50, buon pomeriggio, 50. Chi sei tu? Che parli e non saluti neanche la gente. Dovevo partire bene, ma i 90 tipo dov'è che si... 90 in extraurbana principale, lo dico perché ho fatto la patente due volte quindi... Non so neanche cosa vuol dire. Buona passeggiata. Grazie a tutti. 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 Giusto per tornare indietro, tra un colpo di tamburo e l'altro, se passa un po' di tempo in più, uno ha più tempo per capire dove mettere il piede. No, sto dicendo questo perché procedendo in una passeggiata, in un cammino, in un ragionamento nella vita è sempre meglio essere un attimino più sereno, lento perché sei più sereno nella decisione, sei tranquillo, non devi affrettare nulla. E lo ripeto. E lo ripeto. Un attimo di attenzione. Un attimo di attenzione. E lo ripeto. Io sono, perché è giusto che io, è giusto che io, è giusto che io, è giusto che io, è che lo ripeto perché magari metti che uno, adesso io ascolterei questo. Ecco qua, siamo entrati in autostrada, però siamo accelerati, appena entrati diciamo. Appena entrati, qua siamo sui 120, tranquilli quindi, molto piano perché il limite è 130, quindi a 120 siete sereni. Corsia di mezzo, non rompete le palle, a quelli che è giusto. Esatto, però. State lì tranquilli, senza bagliare, senza stressare. Questo brano è meraviglioso, quindi io adesso mi azzittisco e arrivederci. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ogni giorno, un cammino molto onesto. A passeggio con Gigi D'Agostino, con i nostri suoni scambiatevi un segno di pace. Grazie a tutti. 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 Eccolo Abbastonate Abbastonate proprio sul collo Un attimo di tregua E' una rissa Abbastonate sul collo Nel senso che Ti tira come un colpo dietro la testa E quindi tu non puoi fare a meno di abbassarti A tempo di musica Con il collo girato verso terra A tempo E quindi è ovvio che c'è qualcuno Che li sta menando da dietro Qualcuno che li sta menando da dietro Potrebbe E' anche questo che gratta gratta Fa il suo Arrivederci Grazie a tutti Grazie a tutti Colpe di tosse Che non riesce a schiarirsi la voce Noi comunque adesso Lasciamo lo spazio alle aziende Che ci dicono un po' Cosa ci hanno da proporci E noi subito dopo Torniamo qua Arrivederci We are go blow Original Bacti Lero Azzapende FGG D'Agostino We are go blow Original Bacti Lero Azzapende FGG D'Agostino Arri eccoci Questo è il D'Agostino Problematic Show Vi lascio il numero Se volete mandarci Un sms 333 64 67 662 Un po' mi manca l'aria Che tirava O semplicemente L'auto bianca a schiena E con l'orologio Non girava Stava fermo Sempre da mattina A sera Come me Lui Ti fissava Io non piango mai Per te Non farò niente Di simile No Mai No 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 Sì Lo ammetto Un po' Ti penso Ma Mi scalzo Non mi tocchi Più Solo che pensavo Quanto inutile Farmi di calcare Credere di stare bene Quando inverno è te Togli le tue mani calte Con i miei bracci Mi ripeti Che son grande Mi ricordi Che rivivo In tante cose Case, libri, auto Viaggi, fogli di giornale Che anche se non valgo niente Perlomeno a te Ti permetto di sognare E se voglio di lasciarti camminare Scusa sai non ti vorrei mai disturbare Ma vorrei dirmi come questo può finire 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 L'aria che mi manca E se sto così Sarà la prima Ma mi regge Di una scusa No, no Sono che pensavo Quanto inutile farmi di calcare Che vorrei stare bene Quando è per te Togli le tue mani calte Mi appresso Mi ripeti Che son grande Mi ricordi Che rivivo In tante cose Na, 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 na Case, libri, auto Viaggi, fogli di giornale Che anche se non valgo niente Perlomeno a te Ti permetto di sognare E se non mi regge Solo che pensavo Quanto inutile farle di calcare Credere di stare bene Quando è per te E se Togli le tue mani calte Non mi appresso Mi ripeti Che son grande Mi ricordi Che rivivo In tante cose Na, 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 na Case, libri, auto Viaggi, fogli di giornale Che anche se non valgo niente Perlomeno a te Ti permetto di sognare E se voglio Di lasciarti camminare Scusa, sai Non ti vorrei Mai disturbare Ma vediamo in questo Eh, beh, perché può succedere di tutto in una serata Nel senso che sono tantissimi anni che Provo E penso di riuscirci abbastanza Cioè a far ballare anche i brani Quelli che vengono considerati pop Cioè quelli che non nascono come brani da ballo Però sono emozioni talmente forti Che voglio in qualche modo Farle danzare O ciondolare A tempo, no? Sì, il ciondolamento è quello leggero Nel senso che stai lì Ti muovi e ti lasci Trasportare Dell'atmosfera E questo oramai succede da tanto tempo È una storia molto lunga Quindi adesso non la posso raccontare Perché c'è la calinda Che a un certo punto cala E quando cala la calinda Ragazzi No, l'ho detto perché magari Questa è M2O Siete sintonizzati qui su M2O Questo è il D'Agostino Problematic Show 333-64-67-662 E ci iscrivete Capito? Arrivederci Grazie a tutti A presto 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 Vado a prendere il cric Devo riparare Qui c'è uno che sta giocando No, ma è tutto a posto Tutto a posto Siete sempre sintonizzati Nel posto giusto Siete posizionati Nel posto giusto Che cazzo è successo qua? Eh qui cambia una cosa Ah, tutto a posto Allora scusate Non lo faccio più Ha sbagliato lui Però faccio la figura io Va bene D'Agostino problematic show Arrivederci Che c'è uno che c'è un'altra Grazie a tutti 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 Grazie a tutti